Ma non esiste questa testa questa che in questo mondo dato Fermo, fisso, non i giorni, le luci, un coso esploso Ti dico, non esiste questa testa che scivola, innamora e batte intanto E svuota e risale via, in alto, in quota E dillo, non esiste questa testa Poi ti incontra in un abbraccio ma senza dire niente Che poi è già tutto detto Vedi che non esiste questa testa Che ti vede, ascolta e gli fai tu tutto Tutto un dì, un cicaleccio, intanto, intorno Se poi non esistesse questa testa sarebbe uguale, sarebbe lo stesso Lo stesso tutto di sempre, ugualmente E se invece esistesse questa testa E' fatto in modo che il tempo non giri Tu a un passo e non ti prendo, che estempoli Ma non esiste questa testa, ammettilo Non esistono mani che ti sfiorano Sfioriscono almeno le mani, mai Fin Grazie a tutti.